Buongiorno a tutti ragazzi, bentornati sul canale, benvenuti nel post partita di Napoli-Lazio, giocata ieri e vinta 1-0 dalla squadra di Sarri. Ma era Sarri o era il Crotone? Scherzo ragazzi, scherzo, è l'unico modo per arginare questo Napoli è venire al Maradona e cercare di arginare quanto più possibile le scorribande degli azzurri. Sarri l'ha fatto alla perfezione, onore a Sarri che ci è riuscito e onore alla Lazio che ha giocato la partita nell'unico modo possibile per portare via punti dal Maradona. Detto questo, volevo un attimo non redarguire, ma dire la mia su alcuni tifosi del Napoli che a quanto pare sono ancora tanti in giro che alla prima sconfitta e alla prima partita sottotono hanno ricominciato con la stessa litania, ma Elmas non ha fatto la differenza, Lozano. Allora, se noi vogliamo guardare le partite e ci aspettiamo sempre che Elmas tolga le castagne dal fuoco quando le deve togliere, ti segna il gol decisivo e chiude la partita contro l'Atalanta, contro la Cremonese. Lozano che ti fa diversi assist a Osimhen, segna qualche gol, ti fa grandissime prestazioni. Senza Lozano contro la Cremonese a inizio partita, come ricordate tutti, credo, fece una chiusura dopo 5-6 minuti dall'inizio del match. Altrimenti il Napoli molto probabilmente sarebbe andato in svantaggio in quella partita. Se vogliamo salire sul carro sempre e solo quando si vince, allora non siamo d'accordo. Perché è una cosa normalissima, è fisiologico perdere le partite e questa è una sconfitta che secondo me è salutare sotto tanti punti di vista. Il primo è perché vincendo sempre non hai molti spunti per poter lavorare e migliorare su determinate situazioni. Quindi questo è il primo punto, è una sconfitta che viene al bacio perché ci si può mettere a lavorare su situazioni del genere, su partite che possono essere totalmente chiuse come quella di ieri e cercando di stare più attenti nel non subire le ripartenze quando trovi una squadra che comunque ha nel centrocampo soprattutto ha ottimi piedi. Quindi da questo punto di vista salutare la sconfitta e ci sta tutta. Non sono d'accordo però su tanti titoli di giornali e tante cose che sono state dette per quanto riguarda una Lazio che è venuta e ha imposto la propria filosofia dando filo da torcere al Napoli. Se andiamo a vedere numeri, passaggi, possesso palla, tiri in porta, alla fine siamo lì e la Lazio non ha dominato proprio un bel niente. È solo il Napoli che nel primo tempo ha fatto girare il pallone molto più lentamente di quanto abbia fatto nel secondo. Quindi ci siamo trovati in difficoltà senza creare superiorità numerica. Pochi dribbling per saltare l'uomo. E poi, ragazzi, devo dire una cosa: abbiamo trovato Isai. Che ieri per me Isai è il migliore in campo della Lazio. Ha arginato Lozano e non solo. Si è proposto in avanti un paio di volte facendo dei passaggi talmente calibrati che credevo non fosse Isai. Quindi un applauso lo facciamo pure a Isai, un applauso lo facciamo a Sarri perché tatticamente nessuno si aspettava una partita del genere e il punto è anche questo, che secondo me il Napoli non l'aveva preparata credendo di affrontare una Lazio così, perché la Lazio si è dovuta snaturare per poter portare a casa i 3 punti. Il pareggio sarebbe stata sicuramente sarebbe stato il risultato più consono e forse più giusto, però Vesino caccia quel grandissimo gol dal cilindro, un coniglio dal cilindro esagerato che stesso lui ha ripetuto, ne ho sbagliati 15 di fila, lo sappiamo benissimo, sono tiri che se li vai a ripetere non ti verranno mai uguali, però il provarci e l'aver segnato è già tanta roba. Vesino, grandissimo centrocampista, e faccio una piccola parentesi, non capirò mai perché l'Inter si è tenuto a Gagliardini e ha dato via Vesino.
Comunque, detto questo, non sono argomenti che ci interessano. Ci interessa analizzare la partita e lo facciamo prendendo degli appunti che abbiamo preso ieri sera. Poi io faccio sempre il video il giorno dopo del post partita. Comunque comincia la partita, subito il primo brivido tolto da Di Lorenzo sulla linea di porta, calcio di punizione dalla sinistra. Vesino fa una grandissima torsione di testa e Di Lorenzo si trova sulla linea e butta la palla alta sopra la traversa, per fortuna, perché altrimenti eravamo già sotto dopo 6 minuti. Dobbiamo aspettare altri 10 minuti al 17esimo, il primo tiro sbilenco e lento di Zielinski. E poi al 20esimo minuto troviamo un Isai in versione attaccante, palla dietro per il tiro, non ricordo chi ha tirato dal limite dell'area, comunque si oppone Kim e la palla non arriva nemmeno tra le mani di Meret. Al 26esimo un grandissimo scambio, Olivera, Zielinski, Osimhen e Anguissa la butta fuori di poco in calcio d'angolo. Fa un grandissimo tiro Anguissa, deviato ovviamente. Al 30esimo troviamo un tiro alto di Lobotka e alla fine questo è stato il primo tempo. Un'occasione per la Lazio, qualche tiro che non possiamo chiamare nemmeno occasioni per il Napoli. Nel secondo tempo il Napoli scende in campo con un altro piglio, lo si vede subito. Prima del gol la Lazio non aveva visto né la porta né la metà campo avversaria prima del gol di Vesino. Tant'è vero che al 58esimo c'è un'azione spettacolare perché, ragazzi, il calcio giocato del Napoli, quando ci sono gli spazi per offrire gioco e spettacolo, lo fa sempre. Anguissa per Di Lorenzo, il taglio di Osimhen e il tiro di Zielinski e ovviamente tiro che non va in porta sicuramente, non segniamo, però sprazzi di calcio di Spalletti che ci fa sempre piacere vedere. Ovviamente c'è il cartellino giallo ad Osimhen al 63esimo per un recupero su qualsiasi giocatore che teneva il pallone. Osimhen ovviamente un po' di frustrazione, un po' ha ricevuto pochi palloni, ha cercato di recuperare quel pallone, il fallo c'è, l'ammonizione c'è, manca forse un giallo a Kim nel primo tempo per un fallo che andava redarguito con il giallo, e da tifoso del Napoli dico che forse il giallo c'era, non è stato redarguito. Al 78esimo, dopo la traversa di Osimhen sul colpo di testa, c'è il miracolo di Provedel che sulla ribattuta di Kim fa una grandissima parata. Eravamo già sull'1-0, potevamo pareggiare la partita, ma va bene così. Entrano comunque dalla panchina Elmas, Ndombele, Simeone, Politano. Spalletti cerca pure di togliere il regista, toglie lo bot che mette Elmas a fare il regista, che però non è il suo ruolo, e tutti quanti già al secondo passaggio sbagliato, ma però Elmas qua là sbaglia i passaggi. Cioè, Elmas ha fatto i 3 ruoli d'attacco, mo lo fai fare il regista, si rende disponibile sempre, ti ha salvato le partite quando Kvaratskhelia non c'era ed è stato chiamato in causa e ha sempre fatto bene, quindi non possiamo crocifiggere nessuno e né tantomeno lo dobbiamo fare, ma nemmeno possiamo essere noi tifosi in condizioni di doverlo fare. Spalletti lavora in settimana, Spalletti sa chi sta meglio e chi no, quindi parliamo di aria fritta. Noi tifosi dobbiamo solamente stare calmi e mantenere un profilo basso sempre. Io l'ho sempre fatto e sono sempre stato un tifoso che sì, esultava quando l'obiettivo era quasi raggiunto e non ho mai fatto i conti prima. Sicuramente c'è l'entusiasmo, la torta di Osimhen, ne sono state dette tante, ma quelle sono chiacchiere da bar. La realtà è che il Napoli ha comunque fatto la stessa partita di sempre. Non è stato possibile infierire e segnare la Lazio per bravura della Lazio, ma io mi tengo molto volentieri il Napoli di ieri e non una squadra che deve andare a snaturarsi e mettere 10 uomini dietro la linea del pallone come ha fatto la Lazio, perché è una squadra che non mi piacerebbe vedere. Poi se sei su una partita secca e ti stai giocando, che ne so,
un passaggio a una finale, una semifinale, la vuoi impostare così perché al limite è l'unico metodo per arginare l'avversario, ci sta. Ma trovarle in competizioni con 38 partite è un po', scoccia un po'. Detto questo, è una sconfitta che è tutta salute e fa bene al Napoli. Ripeto, andiamo a fare anche le pagelle perché è doveroso fare le pagelle anche quando perdiamo. Mettiamo da parte Isai migliore in campo per la Lazio, perché Isai è il migliore in campo della Lazio ieri, secondo me. Fatemi sapere se sbaglio. E diamo le pagelle del Napoli. Meret, 6,5 perché mai chiamato in causa. Prende il gol di Vesino che l'avrebbe preso chiunque. Qualsiasi portiere non ha visto partire il pallone. Un tiro fortissimo di controbalzo. Quel gol lo prendi quasi sempre, quindi nessun errore madornale, nessun calo di tensione, niente. 6,5 a Meret. Diamo un 6,5 a Di Lorenzo, 6,5 a Rachmani, 6,5 a Kim e voglio dare un 6 a Olivera solamente perché in fase di impostazione ci sono state alcune leggerezze, siamo stati un po' leziosi, qualche tacco di troppo, qualche passaggio sbagliato di troppo, l'ha detto anche Spalletti, siamo stati inferiori a livello qualitativo nel fraseggio ed è questa l'analisi della partita alla fine. Però tutto sommato a livello difensivo noi non abbiamo sofferto niente comunque, quindi mi direte perché i voti sono così alti. I voti sono alti perché non ci sono stati errori che possano intaccare il voto e la prestazione di un calciatore. Do solo un 6,75, non un 7 a Kim perché è sempre lui a chiudere ed è sempre lui ad andare a sbrogliare situazioni che possono rendersi pericolose. Anguissa, diamo un 6 ad Anguissa, un 6 a Lobotka e mezzo punto in più a Zielinski perché Zielinski si è mosso un po' di più, si è fatto vedere un po' di più, ha cercato l'1-2 con Quara e l'innescare qualcosa sulla fascia sinistra molto più di quanto abbia fatto Anguissa ieri. Lobotka è stato chiuso tra tutti i calciatori della Lazio, difficile smistare palloni, però io il 6 glielo do anche ad Anguissa e 6,5 a Zielinski. Voglio dare un 6 meno forse a Lozano, ma che è un 6 pieno, che comunque la partita l'ha giocata. Il Napoli a livello fisico e a livello atletico la partita l'ha giocata, non è andato mai sotto a livello di fiato, a livello di intensità. Quindi gli volevo dare 6 meno solamente perché Lozano aveva un avversario che tecnicamente è molto più scarso. Ragazzi, sai, l'abbiamo avuto a Napoli e tecnicamente non è né Cancelo né Alexandro né che so né Dani Alves, non è un terzino tecnico. Quindi dal punto di vista di saltare l'uomo mi sarei aspettato qualcosina in più da Lozano, però se andiamo a vedere la partita comunque è stato triplicato quasi sempre, quindi difficile. Glielo do il 6 anche a Lozano. Diamo un 6 anche ad Osimhen e do un 7 a Quara che secondo me ieri è stato il migliore del Napoli per voler portare la partita a casa, per tentare sempre il dribbling e cercare la superiorità numerica. Gli è riuscito qualche dribbling sull'out di sinistra, è andato sul fondo, poi non abbiamo fatto niente, non è scaturita nessuna azione pericolosa, però pimpante Kvaratskhelia, non gli vogliamo dare 7 perché mi volete dire sì, ma voi avete perso 1-0 e questi voti sono troppo alti. Vabbè, 6,5 a Quara, per me è un 7, voi potete dargli il 6,5. Ovviamente non diamo i voti a chi è entrato dalla panchina perché non c'è stata la differenza tra gli entrati dalla panchina. Se gli diamo un 6 politico, diamogli un 6 politico a tutti quanti. Politano, Simeone, Ndombele e Elmas. Voglio dare... Spalletti ha preso sempre 8 da me, quasi sempre, perché comunque risultati alla mano, non possiamo essere ipocriti. E le partite le abbiamo giocate quasi tutte quante alla grande. Gli diamo un 6,5 ieri, ma non per la prestazione del Napoli, solamente perché
lo si poteva immaginare forse. Io non avrei mai immaginato da tifoso che la Lazio venisse a Napoli e si metteva tutto dietro la linea del pallone, aspettando di piazzare la zampata vincente. Ovviamente nemmeno Spalletti se l'aspettava, e tanto è vero che il Napoli non l'aveva proprio preparata, secondo me, questa partita così. Perché se ieri il Napoli avesse giocato, che so, io prendo sempre il Crotone come riferimento perché è stata una squadra eclatante, che comunque l'unico metodo per arginare l'avversario era mettersi tutti dietro la linea del pallone. Però Spalletti non avrebbe mai pensato di dover affrontare una squadra così chiusa, tutto qua. Quindi ci siamo trovati spiazzati anche da questo punto di vista. Ma ci sta, è perciò che dico che è una sconfitta salutare e fa bene a tutti, fa bene anche e soprattutto a quei tifosi che ancora stavano facendo sì, 107 punti, sì, vinciamo lo scudetto a aprile, arriviamo in finale di Champions. Aiù, le partite vanno giocate tutte quante e bisogna stare calmi perché c'è ancora un ottavo da superare. Quindi, calma, ritorniamo un attimo a profilo basso, ed è una sconfitta che fa bene sia a Napoli e sia ai tifosi. Questo era per quanto riguarda Napoli-Lazio giocata ieri, ragazzi. Post partita e pagelle che comunque non possono essere del tutto basse. Ci vediamo nel prossimo video e ci godiamo questa giornata di Serie A. Ciao.